Buonasera Bianco Buonasera Quando uno saluta poi dopo c'è Molto bene, oggi siamo carichi, ritornato anche Masturso, quindi siamo in forma Speriamo di vincere Il suo giudizio sul capitano Missani E' un grande, ci mette tutto il suo impegno e noi spesso lo facevamo arrabbiare però... E' un bravo ragazzo Non lo vuoi fare? Chi è il meglio? Non rispondi Un saluto particolare a qualcuno? Saluto a tutta la squadra Ciao Vieni in casa, vieni qua, vieni, vieni in casa Che devo fare? Intervista Pre partita Buonasera Oggi il big match contro l'Atletico Madrid Il tuo pronostico? Ma... non li conosco Perché non vengo da un mesetto Quindi non sono neanche la reale classifica di oggi Però se sono forti sarà sicuramente una bellissima partita Non si possono dire queste cose Lui è tipo Murigno Non tralascia niente fuori dalla panchina, fuori dagli spogliatori Non si può dire E' una mancanza di rispetto enorme Sicuramente ha parlato male di voi Ti vuoi lanciare un messaggio? A Emiliano? Che sarà per sempre il nostro capitano Ciao Mi raccomando sicc sicc Aspetta No, devi sorridere però Di più, mi sorridere Stai Mariana Che sei un video Che ci sei un video Che ci sei un video Un messaggio a Marco Pipino Marco Pipino? E' un fenomeno Fenomeno? Si, mi stai sfruttendo da me Ma ti sfruttendo da te Alla squadra, non voglio salutare nessuno Ciao Ciao Gino, hai fatto fare una bella foto? Stai parlando Annazza che tu vedi Bravo Secondo te? Tu lo completino del genere Facciamo mettere il casacca Questa si è pure bene, hai ragione Secondo te avete fatto un tocco? No assolutamente E cosa ci ha detto di nuovo? Ah perchè ci sta Chi sta che non ti ha la maglietta La Napolo E' una richiesta prima cosa Scusa, scusa Lei non hai il La Napolo, vieni qua Ma io non faccio fatti questa tornella Sono sempre un extreme Ma dico se è fatto male E sono ritornato Siente, vuoi un messaggio a Marco Pipino? E non mi mostro il bacchettino No, aspettate Ma aspettate, no Ma è vero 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 Allora, noi non sappiamo Che vuol dire qua Siamo al Vomero Siamo al Vomero qua Gino, un saluto Gino, un saluto particolare Un saluto in particolare Un saluto in particolare A tutta la mia squadra Un saluto al Porchettaro E al Porchettaro Che ci vediamo dopo Ah, già sai Porchetto Parmigiano è pronto Va bene Ma che stava C'è soldi a Luferi? Guarda I cani non li posso che scegliere Un saluto in particolare E al cuore Un saluto in particolare Un saluto in particolare Capitano, rimane! Capitano! Sei un bagliaccio! Un diretto, eh! Vuoi saltare qualcuno? Bami sul palletto! No, non posso! Non posso, non posso, sono un uomo serio! No, non posso, ma non posso! Fai, io ho un blazzaggio, hai da black! Ho preso! A me, date, sto! Oh! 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 No, no! Fammi le notti un simbolo! Come vado! Come vado! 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 Vado!